E capivo, gli ero andato a rimettare, e vi dicevo, c'è io c'avevo i capannaburiano su due tombe fosso, una volta c'avevo andato a sperare gli uccelli, e gli ero andato a camminare, e gli ero sui capannaburiano, e a un certo punto gli ero andato a pesta anche una merda, e si chiede, vado a pesta assassina l'altra e su di cialdica, e ho detto, va a barelli di una sciacqualla sola, alla fonte, e vi dice, e una volta mi ricordo da Babugiano, a scrivere una canzone, e schissi, perché la lì che fa tutto di te, c'è me la guazza, tu rifiati piano, più non fa casino, e tu ti addormenti di buio, e c'avevo la fennacchina, mi sembra da i fogli, ho detto, come faccio tutte le mani lirci, e ho detto, ora che fa, e vado a barelli, e mi dobbiamo lasciar qua le mani, le mani, mi dobbiamo lasciar qua, sei volte mi saldava, e ho detto, bare, e poi lo vuoi, sai che voto, ora, vo a Luciano, mi fa un cannone, perché se mi fa un cannone, e ripiglio lucidità, ripiglio lucidità, Poi dopo mi pensavo e mi prese fai, e andavo a mangiare un panino, un panino di nascimento, un panino di nascimento, la salsa verde, nei piccati, successventi, che più piccate di panino di nascimento, tutti i panino di nascimento, insomma, c'avevo questo panino, e ho detto, io a giù al punto c'avevo le mani lirci, le mani unte, i bisonte, e ho detto, adesso, Allora ho detto, fa una ossa, ho detto, piglio e va alla fonte o se mi risciacquo le mani un'altra volta. Se chiesto, stavo un pomeriggio intero, andavo su e giù alla fonte a sciacquare le mani, ce la voglio lerci. Ho detto, lo sai che fa? Pugli i cani, mentre sono lì, ho preso i cani. Ma lo sai una ossa, ho detto, va, lascia le artine a casa tua. Skidboard, sono tornato giù, sono i campanelli, lo ripiglia e l'altro lascia le artine. Ho detto, c'è anche filtri, se chiedi, che si fa, che non si fa, che ci si fa, non ci si fa, cosa? Perché tu sai che ci si fa, cosa? Ci si fa un cannone. E noi siamo arrivati tutti il pomeriggio, sotto il piazzale, se c'è di sole, ho sullo schianto una volta. Ed è lì che ho scritto, Baugiano, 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 no, Baugiano, no, Baugiano, no, Baugiano, ecco, ecco, come fa?